Io pensavo fosse facile a servirti e sento che il Signore del mondo credevo non avesse bisogno di un branche Io soltanto conosco i segreti del santo Oster, dammi la pere con una buona sera Ancora un altro bicchiere e quando è vero il Dio torno manco e faccio il macer siamo tutti navi a centomiglia da lì a un milione di miliardi e a tre passi da un inferno A te morirò nella propria casa Il sogno di morte Io sono fortunato Tu non muori Non puoi morire Come faccio a fare un Giordano da sola? No Non ce la farò mai E' custodio la chiesa A te suonare le campagne Vanno quest'ultimo Vanno Andiamo io pensavo fosse facile servirti essendo tu il signore del mondo credevo non avessi bisogno di un vecchio